Presentati gli eventi estivi del Polo Culturale di Agrigento, i nuovi locali d'accoglienza del pubblico del Parco Archeologico e Paesaggistico della Valle dei Templi, quindi l'inaugurazione della nuova biglietteria con annesso bookshop e infopoint del Parco Archeologico della Valle dei Templi. Presentato anche il nuovo cartellone di eventi Dal tramonto alle stelle del Polo Culturale di Agrigento, che comprende il Parco della Valle dei Templi, la Casa Museo Luigi Pirandello, il Museo Archeologico Pietro Griffo e l'area archeologica dell'Aclea Minoa. L'occasione è servita pure per fare un bilancio sui risultati della nuova gestione del parco tra la Coop Culture, capofila dell'ATI concessionaria del Polo Culturale di Agrigento. È stata anche illustrata la nuova guida ai servizi museali. Con la giornata di oggi di fatto iniziamo davvero l'avventura dei servizi aggiuntivi presso il Polo Culturale di Agrigento. Il Polo Culturale che rappresenta sia il Parco della Valle dei Templi che anche il museo, ma anche il Polo di Camarina, dove tutto verranno concentrato nell'ambito di un unico concessionario. Il concessionario gestirà questi servizi ed è stato scelto sulla base di un bando per far sì che possa essere valorizzato quanto più possibile il sito culturale, il patrimonio culturale agrigentino. Naturalmente noi siamo ben felici che ci possiamo dare una mano. Abbiamo ottenuto ottimi risultati lo scorso anno con un più 15% di visitatori, quest'anno nel primo semestre già abbiamo avuto un più 26% di visitatori e vorremmo che questo trend continuasse ad aumentare adesso che ci sono i servizi aggiuntivi e che ci aiuteranno a meglio valorizzare il parco. Naturalmente il trend è un trend di crescita, è dovuto anche alle congiunture internazionali e vorremmo che questo trend aumentasse soprattutto nell'ambito della visita cumulativa museo-parco, perché oggi riscontriamo in effetti che tanti visitatori vengono al parco e pochi vanno al museo. Quindi se i servizi aggiuntivi riusciranno a valorizzare anche quest'altro aspetto, avranno reso il servizio alla collettività e avranno raggiunto l'obiettivo che l'assessorato nell'affidamento dei servizi si è posto. Una bella architettura anche curata nel dettaglio, perfettamente integrata nell'ambiente, di cui siamo anche orgogliosi. Naturalmente questo si sposa con tutte le altre attività che il parco sta facendo da qualche anno per migliorare i sistemi di accoglienza. Per esempio con la realizzazione delle biglietterie di Porta Quinta, anche queste realizzate su stilemi contemporanei, e anche diciamo, con la passerella che ha congiunto le due aree. In questo momento si sta lavorando anche al restyling della caffetteria, quindi abbiamo un progresso diciamo, di servizi che si vanno migliorando. Oggi inauguriamo il centro di accoglienza, che è un centro di accoglienza modernissimo, molto efficiente, lo vedrete, perfettamente in ombra, ed era un'esigenza per tutti i turisti che addirittura facevano la fila, se vi ricordate, lungo la strada, e invece avranno appunto una situazione diciamo, protetta, decorosissima, molto efficiente, con un grande apparato informativo per cui sarà possibile anche durante la fila informarsi, prendere informazioni eccetera. Poi c'è la nostra frontline di cui siamo molto orgogliosi, sono 46 giovani agrigentini che sono stati assunti a tempo indeterminato da Coop Culture, 55 in tutto lavorano nella concessione attualmente, probabilmente è un numero destinato a crescere. Sono ragazzi laureati molto giovani, plurilingue, insomma chi arriva ad Agrigento vedrà una situazione assolutamente moderna ed efficiente, degna di un sito archeologico di questa fama come è appunto il sito archeologico della Valle dei Templi. Noi ci aspettiamo molto da questa gestione collettiva perché appunto i turisti potranno vedere anche attraverso i supporti che sono stati fatti, cioè i pannelli e le guide che comprendono tutti i siti, qual è il patrimonio che noi offriamo nel territorio di Agrigento, quindi il parco archeologico con i suoi templi, ma anche il museo Griffo con le collezioni archeologiche che provengono sia da Agrigento che dal territorio, e i luoghi di Pirandello, cioè la casa natale dove lui nacque e l'area del Pino dove lui ancora oggi è sepolto.